La malaria cominciò a fare molte vittime. Pierre Dauvert chiamava a rapporto i capitani e girava tra le case occupate dalle truppe. In poco meno di una settimana morirono almeno una trentina di stradiotti e non si sa quanti abitanti. Non si faceva in tempo a scrivere l'elenco dei malati che bisognava accatastare i cadaveri nella piazza del mercato e dare fuoco. Il fumo infestava le strade, impuzzoliva l'aria e Pierre Dauvert, senza nemmeno interpellare Montpensier, fece spalancare i calcioli di porta del capo per mandare via chiunque non avesse la forza di stare in piedi. Vecchi, donne, bambini, straccioni, storpi, gente avvolta da lenzuola macchiate. Una processione di fantasmi che nessuno sapeva dove si fossero nascosti fino a quel momento. Fu scacciata all'altro lato delle mura. Sotto un sole cocente, in bocca ai nemici. Anche mio padre era finito nel mucchio. Gli stradiotti lo avevano sorpreso in bottega mentre studiava chicchi di smeraldo. Lui aveva cercato di rabbonirli, ma non era riuscito a evitare che la bottega fosse saccheggiata, il portico di Israele incendiato. Mi lamentai con Montpensier per la razzia dei soldati e lui ebbe solo il coraggio di dirmi: scrivi non per me, ma per l'histoire, mon petit écrivain. Non sapevo se mio padre avesse trovato riparo, se i nemici lo avessero risparmiato. E per un paio di giorni non gli di retta nemmeno a Montpensier, che si era chiuso in un silenzio di malaugurio. Di tanto in tanto veniva a chiedermi: pourquoi Dieu ha creato il mondo se poi lo distruggerà? Dopodiché ritornava a inseguire lucertole o topi. Però l'Apocalisse riprendeva e ci troverà ad Attella. Io non capivo, mi limitavo a guardare quest'uomo che parlava con due occhi gonfi di paura e ripetevo a me stesso che non poteva finire così, che la nostra vita meritava il volo maestoso di un falco, come diceva mio padre, più che lo strisciare dei serpenti. Poi non so cosa avvenne, ma una notte mentre stavo al capezzale di Montpensier e ripulivo la fronte con una pezza bagnata, sentii dei rumori. Mi alzai, uscii dalla stanza e mi avviai lungo le scale che portavano al pomario. In cortile, proprio vicino alla porta che dava sulle dispense, c'era qualcuno che camminava peggio di un ubriaco, inciampava nelle pietre, si appoggiava con le mani agli spigoli. Spiava a destra e a sinistra, guardava indietro come se non avesse chiaro dove andare. Non aveva lanterna in mano, eppure riuscì ugualmente a raggiungere il granaio. E solo quando fu sicuro che nessuno lo avesse inseguito, si infilò in una botola. Mi fermai ad aspettare, poi discesi anch'io dentro la botola e scivolai in un cunicolo. Ero spaventato e attratto. Finì su una montagna di paglia, ai piedi di un dirupo circondato da robi, fuori dalle mura occidentali. Si potevano contare i fuochi dell'accampamento nemico, non così lontani da sentirmi troppo al sicuro. C'era luna piena. Restai a distanza, mi nascondevo dietro le siepi, cercai di non fiatare. Quel che accadde avrebbe cambiato la nostra vita per sempre. L'uomo davanti a me si spinse verso l'accampamento aragonese. Non aveva paura dei cani che abbaiavano e non si fermò quando sentì l'alto là delle sentinelle e si infilò dentro una delle tende. Non andai oltre, mi tremavano le gambe e tornai indietro,
corse a svegliare Pierre Dauvert. Gli raccontai tutto, ma non fui creduto. Pierre mi liquidò con un sorriso beffardo. La guerre est pour les hommes, ma pour les enfants. Pas pour les enfants. Segreti di tal genere non erano materia per le orecchie di stradiotti o per cavalieri di ventura, ma gesti da consegnare alle pergamene, tanto per lasciare a chi verrà dopo di noi il dubbio se ciò che feci in tempo a vedere fosse davvero la storia di una guerra in bilico tra due armate o piuttosto il resoconto di molte anime in pena, demoni sfuggiti alla forza del vento e arrivati ad Attella per chiedere il riscatto alla loro inquieta trasparenza. Il cunicolo che avevo attraversato la notte del 15 luglio serviva a collegare la fortificazione dove alloggiava Montpensier con una costruzione in pietra sulla riva del fiume, munita di 2 cisterne da dove l'acqua scendeva a cascata e muoveva una macina larga di 10 braccia. Era l'unico mulino rimasto in mano ai francesi. Di tutti gli altri si erano impadroniti i nemici appena era iniziato l'assedio. Arrivato ad Attella, il barone di Persi si era offerto di scegliere uno per uno 20 uomini furbi e accorti, il meglio dell'esercito, che dovevano starci a guardia e li aveva addestrati a sgattaiolare come lepri, a resistere alla fame e alla sete, a piantarsi un pugnale nel petto piuttosto che finire in ostaggio degli aragonesi. Nell'affidargli il comando, Montpensier gli aveva detto che le sorti della guerra dipendevano dalla loro virtù e che non dovevano abbandonare il mulino fin quando non avessero sentito la lingua provenzale sulle bocche dei rinforzi in arrivo da Gaeta. Poi si erano salutati come era uso fra loro a sorsi di Bordeaux. Grosso il guercio aveva l'incarico di andare a macinare il grano. Si calava attraverso la botola e una volta fuori percorreva pancia a terra almeno 200 passi, costeggiava un filare di alberi, entrava e usciva dalle frasche di lauro e sbucava in un fossato lontano dagli accampamenti di Gonzaga. Un mattino trovò gli stradiotti di Persi sgozzati e ammonticchiati sotto le cisterne. Riuscì a controllare se nel mucchio di cadaveri ci fosse pure il corpo di Persi. Non c'era. Fece appena in tempo a dare l'allarme, poi fu arrestato e portato da Re Ferrandino. Da quel momento si scatenò una baraonda di voci e tutti pensarono che l'attacco fosse imminente. Non restava che sfondare il filo aragonesi, si diceva, e cercare alleanze nei dintorni. Ci provò Virginio Orsini, chiamò 20 cavalieri e si gettò insieme al galoppo contro gli accampamenti di Ferrandino e sua moglie Mandomale. Sprofondarono in un fossato coperto di foglie e letame, uno dei tanti tranelli che quella volpe di Gonzaga aveva preparato per proteggere i baldacchini dei sovrani. I saccomanni veneziani li tirarono fuori peggio di conigli al guinzaglio e li lasciarono sotto il sole nella calura, esposti come trofei.